Questa terra l'ho sognata per tutta la vita. Un paese in bilico tra realtà e superstizione. E un pericolo vero. Che si nasconde nell'ombra. Non erano leoni, erano il diavolo. Mandato a impedire all'uomo bianco di possedere il mondo. Per il ciclo missione avventura. Il diavolo è arrivato a Zavo. Ce l'hai davanti, il diavolo. Spiriti nelle tenebre. Sarebbe un errore non restare uniti adesso. Questa sera, alle 21, con Iris. Prepariamoci alla battaglia.